Ciao a tutti ragazzi e ben ritornati sul tubo pazzo, siamo qui quest'oggi per fare un nuovo video, un video un po' particolare che coinvolge sempre la PlayStation e che riguarda soprattutto il test del rumore della PlayStation Slim contro la PlayStation 4 prima modello. Io li ho tutte e due perché una è di mio fratello e questa qua vecchia mi è rimasta a me come me, che so vecchio. Ok, dopo queste piccole premesse, come sentite c'è un piccolo rumore di sottofondo molesto. Questo purtroppo è la mia vecchia PlayStation che lo fa sempre, non si sa perché. Comunque, va bene, iniziamo il video. Iniziamo accendendo la mia cara PlayStation Slim, molto bella, stile inconfondibile, in confronto a quella vecchia che è un mattone, non ha niente a che vedere. Ok, è partita. Come vedete adesso la PlayStation è partita. Molto, un'accensione molto rumorosa, Ok, adesso accendiamo Overwatch e la voglio sentire quando la PlayStation apre un gioco come si comporta. Ok, PlayStation. Ora inquadrerò lo schermo. Blizzard, un po' di pubblicità Overwatch. Gioco molto carino, a mio preavviso. Ok, adesso il gioco è acceso. Vedete, sto accedendo anche a internet. E la PlayStation non sembra molto rumorosa, anzi, in confronto alla PlayStation vecchia che fa rumori molesti anche da spenta, questa si può dire che mantiene un buon rumore. Quindi la PlayStation Slim diciamo che non è rumorosa per nulla, anzi, secondo me è molto silenziata. Adesso la spengiamo, ok, e la prima è andata. Spenta ragazzi. Vediamo se fa qualche altro rumore. Ok, fa un rumore molto molesto alla fine, molto brutto, che a me non piace, però. Ok, adesso passiamo alla mia fantastica PlayStation. So perché è tutta impolverata, brutta, malefica. Qua si è rovinata, non so come, non lo so, è graffiata. Molto bello qua il LED che si accende, però vedete invece questa qua pare tutta nera, non mi piace per niente. Ok, adesso si è accesa, molto più rumorosa, quindi la PlayStation 4 è molto più rumorosa, che mi fa sempre ricostruzione del database, non so perché. Ok, adesso accediamo al mio fantastico gioco preferito, Rocket League. E come potete sentire ragazzi, la PlayStation vecchia è molto più rumorosa, fa un casino. Mo perché adesso si può dire che è fredda, oggi ci ho giocato poco, ci ho giocato pure, prima ci ho giocato mezz'oretta così, ma dovete sentire che rumore che fa dopo 40 minuti che è accesa, è assurdo. Comunque ecco, la differenza ci sta, la PlayStation Slim è molto meno rumorosa, diciamo che si comporta molto meglio, molto molto meglio ragazzi. Insomma, cosa dire? Da Rocket League e da la PlayStation Slim vs PlayStation 4 vecchia, test del rumore ragazzi, un saluto dal tubo pazzo e ricordatevi di lasciare tanti like. Ciao ciao ragazzi. Ecco ragazzi, questo qua è poco dopo che avevo finito di fare il video. Ok, avevo lasciato la PlayStation accesa perché mo stavo incominciando a giocare a Rocket League. Come vedete la vecchia PlayStation. E sentite che cacchio di rumore che fa. Cazzo è un aeroplano ragazzi, scusate la parolaccia ma io
vi giuro, ecco, con tutti i giorni con cosa gioco. Quindi vi voglio dire, PlayStation, i primi modelli che fate, fateli un po' più pensati, cavolo. Non li fate con le lattine scadute riciclate dalla Coca-Cola, porca miseria. Cavolo, sentite che rumore. E nemmeno sto giocando, sto fermo così con la macchinina. Maledizione. Ok ragazzi, un saluto ancora dal tubo pazzo e ciao, porca miseria.